Adesso facciamo introdurre alla Fernanda Pivano, facciamo introdurre la poesia più importante di tutta la Beat Generation, una poesia che lei mi diceva oggi ci siamo incontrati, noi non ci eravamo mai visti e ci siamo incontrati mezz'ora prima di venire qui e lei mi ha detto che c'era un tempo in cui i ragazzi sapevano a memoria questa poesia, sì. Ma senza che i professori glielo costringessero a questo, anzi. No. Certo, non i professori. No, c'è stato un tempo che questa poesia era diventato il manifesto dei giovani dissidenti, col dissenso non violento. Questo accento da mettere sulla parola non violento è molto importante per tutti quelli della Beat Generation ed è quello che in questo momento ci avvicina a Jovanotti, che anche lui ha un grande tema per evitare la violenza, contro la violenza. Questa poesia l'ha letta una volta nel 1955 a un reading di San Francisco e questa poesia lo ha reso famoso in tutto il mondo ed è diventato il manifesto dei giovani di tutto il mondo. Ho visto le menti migliori della mia generazione distrutte dalla pazzia, affamate, nude, isteriche, trascinarsi per strade di negri all'alba in cerca di droga rabbiosa. Hipsters dal capo d'angelo, brucianti per l'antico contatto celeste con la dinamo stellata nel macchinario della notte, che in miseria e stracci e occhi infossati stavano su imbottiti a fumare nel buio soprannaturale di soffitte e acqua fredda galleggiando sulle cime della città contemplando jazz. Che si squarciavano cervelli al cielo sotto la elevator, che vedevano angeli maomettani illuminati, barcollanti su tetti di casermette. Che passavano per le università con freddi occhi radiosi allucinati di Arkansas e con tragedie blackiane fra gli studiosi della guerra. Che venivano espulsi dalle accademie come pazzi e per aver pubblicato odio oscene sulle finestre del teschio. Che si accucciavano in mutande in stanze non sbarbate, bruciando denaro nella spazzatura e ascoltando il terrore attraverso il muro. Che erano arrestati nelle loro barbe pubiche ritornando dall'Aredo con una cintura di marijuana per New York. Che mangiavano fuoco in alberghi vernice o bevevano trementina nella Paradise Alley. Morte o notte dopo notte si purgatorizzavano il torso con sogni, droghe, incubi di risveglio, alcol e cazzi e sbronzi a non finire. Incomparabili strade cieche di nebbia tremante e folgore mentale imbalzi verso i voli di Canada e Patterson, illuminando tutto il mondo immobile del tempo in mezzo. Solidità peyota di corridoi, albe, cimiteri, alberi verdi, retrocortili, sbronze di vino sopra i tetti, rioni di botteghe in gioiose corse drogate, neon balenio di semafori, vibrazione di sole e luna e alberi nei ruggenti crepuscoli invernali di Brooklyn. Urli fra pattumiere e dolce regale luce della mente. Che si incatenavano ai subways in corse interminabili dal Battery al Santo Bronx, pieni di simpamina finché lo strepitio di ruote e bambini li faceva scendere tremanti, a bocca pesta e scassati, stremati nella mente, svuotata di ogni fantasia nella luce desolata dello zoo. Che affondavano tutta la luce nella luce sottomarina di Bickford galleggiando fuori e passavano un pomeriggio di birra svanita nel desolato Fugazzi, ascoltando lo spacco del destino al jukebox all'idrogeno. Che parlavano 70 ore di seguito, dal parco alla stanza, al bar, a Bellevue, al museo, al ponte di Brooklyn. Schiera perduta dei conversatori platonici balzanti dai gradini d'ingresso, dalle scale di sicurezza, dai davanzali, dall'Empire State, precipiti giù dalla luna. Farfugliando, strillando, vomitando, sussurrando fatti e ricordi e aneddoti e sensazioni ottiche e sciocchi, ospedali e galere e guerre. Intieri letti rigurgitati in un richiamo totale per 7 giorni e notti con occhi brillanti, carne da sinagoga sbattuta sulla strada. Che svanivano nel nulla zen, New Jersey,
lasciando una scia di ambigue cartoline del municipio di Atlantic City. Straziati da sudore orientali e scricchiolamenti di ossa tangerini e emicrane cinesi nel rientro dalla streppa in una squallida stanza mobiliata di Newark. Che giravano e giravano a mezzanotte tra i binari morti, chiedendosi dove si va, e andavano senza lasciare cuori spezzati. Che accendevano sigarette in carri merci stridenti nella neve verso fatterie solitarie nella notte dei nonni. Che studiavano potino poi San Giovanni della Croce, telepatia e cabala del Bop, perché il cosmos vibrava istintivamente ai loro piedi nel Kansas. Soli per le strade dello Idaho in cerca di visionari angeli indiani che erano visionari angeli indiani. Che credevano di essere soltanto matti quando Baltimore luccicava in un'estasi soprannaturale. Che sobbalzavano in limousine col cinese dell'Oklahoma sotto un impulso d'inverno, mezzanotte, luce stradale, provincia, pioggia. Che indugiavano affamati e soli a Houston in cerca di jazz o sesso o minestra. E seguivano il brillante spagnolo per chiacchierare sull'America e l'eternità, causa persa. E così si imbarcavano per l'Africa. Poi la poesia continua per altre 10 pagine, ma insomma io per chi vi consiglio di leggervela tutta un giorno. Fernanda Pivano!